Grazie per l'aiuto, barone. Sono troppo lontani, che facciamo? Tu fa ciò che vuoi, non mi interessa. Ancora non ti fidi, vero, Captain? Mi fa piacere che ci intendiamo. Hunter! È ora di finirla! No! Hunter! Non puoi farlo! Devo farlo! Shuri, qualcuno deve salvarvi da voi stessi! Ti prego, ragiona! Siete voi che non ragionate! Levati dai piedi, Simo. Ti ho già messo al tappeto oggi. Lo farò di nuovo. Per quanto gradirei batterti in combattimento, io sono semplicemente un diversivo. Fermo, Hunter! Ti ho la bastardza di te! la chiave. Ma chi dovrei essere! Ma chi dovrei essere! È come regnare! Indietro! È la battaglia di mio fratello. Non riguarda solo te, ma il nostro popolo. Si tratta del Wakanda! Credi che io non lo sappia? Si fidano perché faccio ciò che è giusto e non tradirò mai questa fiducia. Io sono il re. Non gli Avengers. Non i miei ministri. Non nostra sorella. E non te! Papà non l'avrebbe voluto. Lui non avrebbe mai ammesso dei nemici nel Wakanda. Nel palazzo. Ti prego, Shuri. Mi conosci bene. Convinci T'Challa a usare il buonsenso. L'unico nemico che T'Challa ha messo nel palazzo sei tu, Hunter. Non sei affidabile. L'ho capito solo ora. Portatelo via! Zimo. Attenti, sta... Se avete bisogno di me, sono nella mia stanza.